Introduzione. Per raggiungere un carattere nobile è importante che i musulmani rimuovano dal loro carattere qualsiasi tratto negativo. Pertanto, questo breve libro discuterà brevemente alcuni tratti negativi e i loro trattamenti. Tratti dell'anima. Persistere nei peccati. Il primo tratto negativo dell'anima è quando si compiono buone azioni volontarie, ma si persiste nei peccati senza pentirsi sinceramente. È importante per i musulmani non sottovalutare l'effetto dei peccati, anche quelli minori. Dovrebbero ricordare che le montagne sono fatte di piccole pietre. Inoltre, è più importante abbandonare i peccati che compiere azioni volontarie. Pertanto, i musulmani dovrebbero concentrarsi sull'abbandono dei peccati mentre adempiono alle azioni obbligatorie, quindi seguire questo compiendo azioni volontarie. Ciò li porterà a diventare amati da Allah, l'Eccelso. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6502. Obbedire alle persone. Il successivo tratto negativo è obbedire alle persone in cose che portano alla disobbedienza ad Allah, l'Esaltato. Una persona si comporta in questo modo perché crede che altre persone possano in qualche modo concederle un beneficio o proteggerla da qualche danno. In realtà, l'unico che può dare a una persona questo è Allah, l'Esaltato. Se un musulmano obbedisce alle persone e disobbedisce ad Allah, l'Esaltato, Allah, l'Esaltato, metterà le persone contro di lui e non le proteggerà dai loro effetti negativi. Ma se qualcuno obbedisce ad Allah, l'Esaltato, anche se ciò dispiace alle persone, Allah, l'Esaltato, le proteggerà dai loro effetti negativi, anche se questa protezione non è ovvia per loro. Capitolo 10 Yunus, versetto 107. E se Allah dovesse toccarti con l'avversità, non c'è nessuno che la rimuova se non Lui, e se Egli intende per te del bene, allora non c'è nessuno che respinga la sua generosità. Egli fa sì che raggiunga chi vuole tra i suoi servi. Un musulmano deve capire che le persone dipendono completamente da Allah, l'Eccelso. In realtà, chi non è autosufficiente è incapace di soddisfare i bisogni degli altri. Allah, l'Eccelso, usa solo alcune persone per soddisfare i bisogni degli altri, ma la fonte delle benedizioni è solo Allah, l'Eccelso. Pertanto, se uno obbedisce alla fonte, il che implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza, otterrà sempre sostegno, ma se disobbedisce alla fonte non otterrà alcun beneficio da un altro che ha bisogno del sostegno di Allah, l'Eccelso. Questo è come un viaggiatore smarrito che cerca indicazioni da un altro viaggiatore smarrito. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 175. Non temete loro, ma temete me. Pigrizia. Il successivo tratto negativo dell'anima è quando si diventa pigri e ci si allontana dalle azioni giuste volontarie che si erano soliti compiere. È peggio quando un musulmano non si preoccupa di questo comportamento. Ancora più grave è quando un musulmano non è nemmeno consapevole del proprio comportamento pigro a causa della propria negligenza. Il peggio è quando si crede di impegnarsi duramente nell'obbedienza ad Allah, l'Esaltato, anche se si è solo diventati più pigri. Ciò può accadere quando un musulmano non mostra gratitudine ad Allah, l'Esaltato, per avergli concesso la conoscenza, la forza, l'ispirazione e l'opportunità di compiere azioni giuste. Una mancanza di gratitudine può causare la perdita delle benedizioni, il che porta alla pigrizia. Bisogna assicurarsi di mostrare gratitudine usando le benedizioni date loro come prescritto da Allah, l'Esaltato, in modo che vengano date loro ulteriori benedizioni che impediranno loro di essere pigri. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. La pigrizia fisica può essere causata da eccesso di cibo e bevande. Quando si mangia troppo, si rafforzano i desideri che portano a diventare pigri negli atti di obbedienza. Si dovrebbe quindi seguire le orme dei giusti predecessori, evitando di mangiare troppo. Ciò li avvantaggerà nella loro salute fisica e spirituale. Evitare di mangiare troppo indebolisce i desideri che a loro volta rimuovono la pigrizia.
Infatti, se un musulmano segue il consiglio del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2380, impedirà la pigrizia e lo proteggerà da molte malattie del corpo. Ciò significa dividere lo stomaco in 3 parti. Una parte dovrebbe essere riempita di cibo, un terzo di acqua e il terzo rimanente dovrebbe essere lasciato vuoto. Questo può essere ottenuto smettendo di mangiare o bere prima di raggiungere la sazietà. La pigrizia di una persona può anche essere curata ricordando costantemente a se stessa quanto sia limitato il suo tempo. Se non si fa uso del proprio tempo, si lascerà questo mondo a mani vuote e con grande rammarico. Questo pensiero può ispirare qualcuno a smettere di essere pigro e a impegnarsi in azioni giuste. Gioia nell'obbedienza. Un altro tratto negativo dell'anima è quando si eseguono doveri religiosi senza trovare gioia in essi. Ciò non significa che una persona non provi alcuna difficoltà, poiché alcuni doveri fisici, come il digiuno, possono essere difficili. Significa che, dopo aver completato l'azione, non si sente compiaciuta del fatto che gli è stata data la forza di compierla. Ciò può essere causato da una mancanza di sincerità nella propria intenzione. Pertanto, i musulmani devono sforzarsi non solo di compiere azioni giuste, ma soprattutto di compiacerle con la corretta intenzione, vale a dire, per compiacere Allah, l'Eccelso. Pensiero desideroso. Un altro tratto negativo dell'anima è quando ci si aspetta la salvezza anche se non ci si comporta in modo obbediente ad Allah, l'Esaltato. Ciò implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Questa non è speranza nella misericordia di Allah, l'Esaltato, è solo un pio desiderio. La vera speranza è quando si usa la forza concessa loro da Allah, l'Esaltato, per impegnarsi nella sua obbedienza e poi si spera che Allah, l'Esaltato, accetti i loro sforzi. Il pio desiderio è quando non si fa alcuno sforzo o uno sforzo minimo per obbedire ad Allah, l'Esaltato, e poi si spera che Allah, l'Esaltato, li salvi. Questo è come il contadino che non riesce a piantare semi o ad annaffiare i suoi campi e spera comunque di ottenere un grande raccolto. Rifiutare la verità. Tra i tratti negativi dell'anima c'è il fatto che non preferisce la verità quando contraddice i suoi desideri. Questo può peggiorare quando una persona persegue tutti i suoi desideri, in particolare quelli illeciti. Un musulmano dovrebbe quindi perseguire solo desideri leciti e fare del suo meglio per evitare desideri inutili, poiché ciò potrebbe fargli innamorare dei propri desideri. Questo amore gli impedirà di accettare la verità quando gli viene presentata se contraddice i suoi amati desideri. Un musulmano dovrebbe sempre accettare e agire in base alla verità, senza prestare attenzione alla propria opinione o ai propri sentimenti. Cattivi pensieri. Un altro tratto negativo dell'anima è che una persona ama pensare a cose che non sono degne di lode nell'Islam. Ciò accade quando una persona diventa incurante del fatto che Allah, l'Eccelso, osserva i suoi pensieri interiori proprio come osserva le sue azioni esteriori. Capitolo 50 Kaf, versetto 16. E noi abbiamo già creato l'uomo, e sappiamo ciò che la sua anima gli sussurra. Questa mentalità è pericolosa, perché incoraggia ad agire sui propri pensieri, il che può portare a peccati. Infatti, l'inizio del peccato è la nozione malvagia. Se un musulmano non la blocca detestandola, diventerà resistente. Se un musulmano non vi resiste, diventa sussurro. Se questi sussurri non sono controllati attraverso la disciplina, porteranno all'azione. Un musulmano dovrebbe adottare la vigilanza della visione divina, ricordandosi costantemente dello sguardo onnicomprensivo di Allah, l'Eccelso. Dovrebbero occupare il loro tempo compiendo azioni giuste o lecite. Osservare i difetti degli altri. Un altro tratto negativo dell'anima è quando si è così impegnati a valutare i difetti degli altri da diventare incuranti dei propri difetti. Coloro che espongono i difetti degli altri scopriranno che Allah, l'Esaltato, espone i loro difetti e li umilia pubblicamente.
Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 2546. Coloro che sono incuranti dei propri difetti dovrebbero almeno nascondere i difetti degli altri in modo che Allah, l'esaltato, nasconda i loro difetti. Ancora più importante, un musulmano dovrebbe riflettere sul proprio carattere e sforzarsi di eliminare i tratti negativi attraverso l'acquisizione della conoscenza islamica e l'azione su di essa. Autocommiserazione. Tra i tratti negativi dell'anima c'è quando un musulmano possiede autocommiserazione. Ciò può portare ad altri tratti negativi, come l'ingratitudine. È importante per un musulmano ricordare sempre le innumerevoli benedizioni di Allah, l'eccelso, che possiede. La realtà di comprendere che perdere una benedizione e possederne ancora innumerevoli altre è qualcosa per cui tutti i musulmani dovrebbero essere grati. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 18. E se volessi contare i favori di Allah, non potresti enumerarli. Ipocrisia. Il successivo tratto negativo dell'anima è l'essere preoccupati per le cose esteriori, come l'umiltà esteriore, senza che sia nel cuore. Un musulmano deve ricordare l'hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, trovato in Sahih Muslim, numero 6542. Consiglia che Allah, l'eccelso, non osserva la forma esteriore di una persona, ma osserva il significato del cuore, il suo essere interiore. L'umiltà esteriore senza che sia presente nel cuore è un tipo di ipocrisia che i musulmani devono evitare. È più importante concentrarsi sulla correzione del proprio essere interiore e poi passare allo stato esteriore. Cercare una ricompensa dalle persone. Il successivo tratto negativo dell'anima è cercare una ricompensa dalle persone dopo averle aiutate. Un musulmano dovrebbe capire che se agisce per il bene delle persone non otterrà alcuna ricompensa da Allah, l'esaltato. Infatti, secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154, nel giorno del giudizio verrà detto loro di cercare la loro ricompensa dalle persone per cui hanno agito, il che non sarà possibile. Solo quando un musulmano agisce per il bene di Allah, l'esaltato, otterrà una ricompensa da lui. Una prova di questa corretta intenzione è quando non si cerca una ricompensa o gratitudine dagli altri dopo averli aiutati. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 264. O voi che avete creduto, non invalidate le vostre elemosine con ricordi di ciocca. Alla ricerca di uno status sociale elevato? Tra i tratti negativi dell'anima c'è la ricerca della leadership e della fama attraverso la conoscenza. Ciò include l'essere orgogliosi e mettersi in mostra con la propria conoscenza. Questa è una caratteristica pericolosa che può portare direttamente all'inferno. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 259. Questo può essere curato comprendendo che ogni grammo di conoscenza o qualsiasi altra benedizione che si possiede è stata concessa a loro da nessun altro che Allah, l'esaltato. Quindi, invece di vantarsi, si dovrebbe impegnarsi nella gratitudine verso Allah, l'esaltato, per averli protetti dall'ignoranza. Infatti, colui che si vanta della propria conoscenza è in realtà ignorante, poiché la conoscenza benefica rende più umili e timorosi di Allah, l'esaltato. Capitolo 35 Fatir, versetto 28. Solo coloro che temono Allah tra i suoi servi hanno conoscenza. Parlare eccessivamente. Un altro tratto negativo dell'anima è parlare troppo spesso. Ciò è causato dal desiderio di attirare l'attenzione delle persone o quando non si comprende il rischio di parole vane e malvagie. Un musulmano dovrebbe essere consapevole che il suo discorso viene registrato e ne sarà ritenuto responsabile. Capitolo 50 Kaf, versetto 18. Egli, cioè l'uomo, non pronuncia alcuna parola se non quella con cui è accompagnato da un osservatore pronto a registrare. Bisogna sempre ricordare l'hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3970.
Avverte che basta una sola parola malvagia per far precipitare qualcuno all'inferno nel giorno del giudizio. Infatti, secondo un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 3973, la parola è la causa principale per cui le persone entrano all'inferno nel giorno del giudizio. È meglio per ogni musulmano agire secondo il consiglio breve ma di vasta portata del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che si trova in Sahih Bukhari, numero 6018. Egli ha consigliato ai musulmani di dire buone parole o di rimanere in silenzio. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 114. Non c'è niente di buono in gran parte della loro conversazione privata, eccetto per coloro che ingiungono la carità o ciò che è giusto o la conciliazione tra le persone. E chiunque faccia ciò, cercando di ottenere l'approvazione di Allah, allora gli daremo una grande ricompensa. Elogi e critiche. Un altro tratto negativo dell'anima è legato a lodi e censure eccessive. Questo è quando si lodano eccessivamente gli altri, quando sono contenti, o si criticano eccessivamente quando sono dispiaciuti. Ciò accade quando si lodano e si censurano gli altri secondo i propri desideri e capricci, invece di farlo secondo gli insegnamenti islamici. Ciò significa che si dovrebbero lodare coloro che Allah, l'Eccelso, loda, e censurare coloro che Allah, l'Eccelso, censura, senza oltrepassare i limiti pronunciando bugie nella lode o insultando gli altri quando si critica. La critica dovrebbe sempre essere costruttiva e fatta in modo gentile e in privato. Coloro che contraddicono in questo modo mettono solo in imbarazzo gli altri e quindi li allontanano ulteriormente dall'accettare la verità. Lodare gli altri è un buon metodo per incoraggiarli a fare più bene, specialmente i bambini. Ma questo dovrebbe essere fatto entro certi limiti e non si dovrebbero mai pronunciare parole vane o bugie quando si lodano gli altri. Mettere in discussione il destino. Il prossimo tratto negativo dell'anima è l'ingratitudine per le scelte divine e la guida di Allah, l'esaltato. Un musulmano dovrebbe comprendere il fatto che conosce solo l'apparenza esteriore delle cose ed è estremamente miope nell'osservare le conseguenze delle sue scelte. Mentre Allah, l'esaltato, sa cosa c'è dentro le cose e l'esito di tutte le cose. Pertanto, la scelta e il decreto di Allah, l'esaltato, saranno sempre superiori alla scelta del suo servo. Se una persona avesse sempre i suoi desideri soddisfatti, alla fine la distruggerebbe. Essere insoddisfatti della scelta di Allah, l'esaltato, non cambierà la sua scelta. Ciò provocherà solo l'ira di Allah, l'esaltato. Quindi è meglio accettare la scelta di Allah, l'esaltato, poiché porta sempre al bene, anche se una persona non vede la saggezza dietro il decreto. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Preoccupazioni mondane. Un altro tratto negativo dell'anima è l'essere eccessivamente assorbiti dalle cose e dagli affari mondani. Se ciò viene fatto oltre le proprie necessità, ciò distrarrà dalla preparazione per l'aldilà, che implica l'adempimento dei comandi di Allah, l'Eccelso, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Un musulmano dovrebbe quindi impegnarsi a prendere dal mondo materiale per soddisfare le proprie necessità e responsabilità senza eccessi, stravaganze o sprechi. E poi deve concentrarsi sulla preparazione per l'aldilà. Chiunque oltrepassi questo limite contraddice il consiglio del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che si trova in Sunan ibn Majah, numero 3976. Egli ha consigliato che un musulmano non può rendere il proprio Islam eccellente finché non evita le cose che non li riguardano. Il mondo materiale al di là delle proprie necessità e responsabilità non li riguarda. Mettersi in mostra. Tra i tratti negativi dell'anima c'è il mostrare le proprie azioni giuste alle persone. I musulmani dovrebbero capire che se agiscono per il bene delle persone non otterranno alcuna ricompensa da Allah, l'esaltato, in questo mondo o nell'altro. Infatti, secondo l'hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4203,
A queste persone verrà detto nel giorno del giudizio di cercare la loro ricompensa dalle persone per cui hanno agito, il che non sarà possibile. In realtà, compiacere le persone mentre si disobbedisce ad Allah, l'Esaltato, è semplicemente sciocco poiché le persone non saranno in grado di proteggerle da Allah, l'Esaltato. Mentre, se si obbedisce ad Allah, l'Esaltato, il dispiacere delle persone non li influenzerà in questo mondo o nel prossimo, anche se questa protezione divina non è per loro evidente. Avidità. Un altro tratto negativo dell'anima è l'estrema avidità per le cose terrene. Ciò porta a dedicare troppi sforzi per ottenere cose terrene. Ciò porta a trascurare la preparazione per l'eterno al di là. Inoltre, l'estrema avidità spesso porta una persona a ottenere cose terrene in modo illecito. Questo atteggiamento può rendere una persona benestante povera a causa del suo costante bisogno. Un musulmano non dovrebbe quindi rendersi schiavo delle cose terrene, quando dovrebbe essere solo schiavo di Allah, l'Eccelso. Una persona riceverà solo ciò che le è stato assegnato oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Questa assegnazione non cambierà, indipendentemente da quanto avida si comporti una persona. Un musulmano dovrebbe quindi sforzarsi di soddisfare le proprie necessità e responsabilità in questo mondo, secondo gli insegnamenti dell'Islam, senza sprechi, stravaganze ed eccessi, e dedicare il resto dei propri sforzi alla preparazione per l'aldilà. Autoammirazione. Un altro tratto negativo dell'anima è quando si considerano buone le proprie azioni giuste, mentre si guarda dall'alto in basso gli sforzi e le azioni giuste degli altri. Un musulmano dovrebbe capire che qualsiasi cosa buona possieda o azione giusta che compia è possibile solo attraverso la misericordia di Allah, l'Esaltato, sotto forma di ispirazione, conoscenza, forza e opportunità di compiere l'azione giusta. Pertanto, dovrebbe rimanere grato ad Allah, l'Esaltato, invece di guardare dall'alto in basso le azioni degli altri, poiché questa misericordia può essere facilmente trasferita ad altri. Inoltre, una persona dovrebbe tenere a mente che l'esito della propria vita o delle vite degli altri è sconosciuto a loro. Forse moriranno mentre Allah, l'Esaltato, è arrabbiato con loro, e colui che guardano dall'alto in basso lascerà questo mondo mentre Allah, l'Esaltato, è compiaciuto di loro. Pertanto non dovrebbero essere orgogliosi di nulla di ciò che possiedono o fanno, e invece rifugiarsi in Allah, l'Esaltato, da una fine malvagia attraverso l'obbedienza sincera a Lui, che implica l'adempimento dei comandi di Allah, l'Esaltato, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Rabbia. Un altro tratto negativo dell'anima è quando ci si arrabbia per il proprio bene, secondo i propri desideri. Un musulmano dovrebbe arrabbiarsi solo per amore di Allah, l'Esaltato. Questo è quando ci si arrabbia solo quando vengono violati i comandi di Allah, l'Esaltato. Ma anche in casi come questo, la loro risposta deve essere entro i limiti dell'Islam. Se non lo sono, allora è la prova che la loro rabbia non è per amore di Allah, l'Esaltato. Questa era la condizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che non si è mai vendicato per il proprio bene, ma si è arrabbiato solo per amore di Allah, l'Esaltato. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 3560. Stress per la fornitura? Il successivo tratto negativo dell'anima è avere un'estrema preoccupazione per la propria provvista garantita e una mancanza di preoccupazione per ciò che è stato loro comandato di fare, vale a dire, i doveri obbligatori. Quando questa preoccupazione diventa estrema, può portare a cercare la provvista attraverso mezzi illeciti. Un musulmano dovrebbe tenere a mente che Allah, l'Eccelso, è colui che li ha creati e ha garantito di provvedere a loro. Allo stesso modo in cui non dubitano che Lui li abbia creati, non dovrebbero dubitare che Lui solo provvede a loro. Capitolo 30 Ar-Rum, versetto 40. Allah è colui che vi ha creato e poi ha provveduto a voi. In effetti, Allah, l'Eccelso, ha assegnato la provvista per ogni creazione oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra.
Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Come si può non ricevere qualcosa che è stato assegnato loro così tanto tempo fa? Un cuore spirituale duro. Il successivo tratto negativo dell'anima è quando si pecca spesso senza pentirsi sinceramente. Secondo un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4244, quando una persona pecca una macchia nera, si incide sul suo cuore spirituale. Questa oscurità aumenta fino a quando tutto il suo cuore spirituale non viene sommerso dall'oscurità. Una persona dal cuore duro diventerà incurante dei propri doveri e continuerà a peccare. È quindi importante che i musulmani si pentano sinceramente dei peccati maggiori e minori e persistano nell'adempiere ai comandi di Allah, l'Eccelso. Ciò porterà a un cuore spirituale sano e puro. Capitolo 26, Ash-Shu'ara, versetti 88-89. Il giorno in cui non ci sarà beneficio a nessuno, né di ricchezze né di figli, ma solo di chi verrà ad Allah con un cuore sano. Dare il buon esempio. Tra i tratti negativi dell'anima c'è quando si consigliano gli altri, trascurando di agire in base agli insegnamenti stessi. Nella maggior parte dei casi, persone come questa desiderano solo ottenere fama, quindi si concentrano su questo, il che li porta a trascurare la propria anima. È importante per i musulmani sforzarsi sinceramente di correggere se stessi, agendo in base alla propria conoscenza, e poi aiutare gli altri attraverso i propri consigli. Infatti, agire in base ai propri consigli avrà un impatto maggiore sul comportamento degli altri rispetto al semplice consigliarli tramite parole. Ciò non significa che si debba ottenere la perfezione prima di consigliare gli altri. Significa che dovrebbero sinceramente cercare di agire in base ai propri consigli e poi consigliare gli altri. Eccesso di comfort nel mondo. Un altro tratto negativo dell'anima è il desiderio e la ricerca di un comfort eccessivo in questo mondo materiale. Ciò può portare a trascurare i propri doveri obbligatori e a impegnarsi nella preparazione per l'aldilà. Un musulmano dovrebbe agire secondo l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6416. Consiglia che un musulmano dovrebbe vivere in questo mondo come uno straniero o un viaggiatore. Chi si comporta in questo modo capirà che questo mondo non è la sua casa permanente, quindi non cercherà un comfort eccessivo in esso. Si sforzerà invece di procurarsi comfort nella sua casa permanente, vale a dire l'aldilà. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim numero 7417 che il mondo è in realtà una prigione per il credente. Come può un musulmano cercare un comfort eccessivo in esso? Quando si vive con la mentalità corretta, si troverà conforto in questo mondo attraverso la pace della mente e ci si preparerà adeguatamente anche per il prossimo. Soddisfare i desideri. Tra i tratti negativi dell'anima c'è sempre il soddisfacimento dei propri desideri. Questa è una mentalità pericolosa da avere, poiché può facilmente portare da desideri leciti a desideri illeciti. È quindi meglio per un musulmano limitare i desideri che soddisfa anche se sono leciti. È meglio attenersi ai desideri necessari e leciti e occasionalmente godere di altri desideri leciti per evitare di deviare dal percorso. Compagnia mondana. Tra i tratti negativi dell'anima c'è l'eccessiva inclinazione verso la compagnia delle persone per ragioni mondane. È importante sapere che un musulmano adotterà le caratteristiche dei propri compagni. Questo è consigliato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4833. Pertanto, un musulmano dovrebbe invece inclinarsi verso i piti. Inoltre, un musulmano dovrebbe sapere che quando raggiungerà la tomba, la sua ricchezza e i suoi compagni lo lasceranno, e solo le sue azioni rimarranno con lui. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2379. Pertanto, un musulmano dovrebbe essere più interessato a compiere sinceramente azioni giuste piuttosto che a stare in compagnia di persone per ragioni mondane.
Capitolo 43 AZ Zukhruf, versetto 67. Quel giorno gli amici intimi saranno nemici gli uni degli altri, eccetto i giusti. Ignorare le conseguenze delle azioni. Tra i tratti negativi dell'anima c'è il continuare a disobbedire ad Allah, l'Eccelso, mentre si crede che si sfuggirà alla punizione, poiché non si è ancora verificata alcuna punizione ovvia. Un musulmano deve comprendere la differenza tra una punizione ritardata e l'essere completamente abbandonati. Allah, l'Eccelso, non ignora le azioni. A volte ritarda le conseguenze delle azioni per dare a una persona l'opportunità di pentirsi sinceramente. Un musulmano dovrebbe quindi cogliere questa opportunità prima che scada il suo tempo. Esporre i difetti degli altri. Il successivo tratto negativo dell'anima è quando una persona ama discutere dei difetti degli altri. Un musulmano dovrebbe ricordare che chiunque scopra i difetti degli altri vedrà i propri difetti esposti. E chiunque copra i difetti degli altri vedrà i propri difetti nascosti da Allah, l'Eccelso. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 2546. Un musulmano dovrebbe quindi trattare le persone come vorrebbe essere trattato dagli altri, non esponendo i difetti degli altri e invece nascondendoli. Stare fermi. Un altro tratto negativo dell'anima è quando ci si accontenta delle proprie azioni e non ci si sforza di migliorarle. Un musulmano non dovrebbe mai restare fermo e dovrebbe invece sforzarsi di migliorare sia nelle parole che nelle azioni, e sia nelle questioni mondane che religiose. Nessuno pretende la perfezione, ma dovrebbe sforzarsi di migliorare se stesso, poco a poco, proprio come si sforza di migliorare i propri beni terreni e la propria ricchezza. Perdere tempo. Il successivo tratto negativo dell'anima è lo spreco di tempo. Ciò include l'essere occupati in cose che non riguardano una persona. Un musulmano dovrebbe sapere che il tempo è un dono prezioso che non ritorna una volta trascorso. Il più grande rimpianto che le persone affronteranno alla morte e nell'aldilà è non utilizzare correttamente il tempo che è stato loro concesso in questo mondo. Un musulmano dovrebbe quindi agire in base all'hadith di vasta portata del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3976. Consiglia che una persona non può rendere il proprio Islam eccellente finché non evita le cose che non la riguardano. Ciò include lo spreco di tempo in attività inutili. Controllo della rabbia. Tra i tratti negativi dell'anima c'è quando si permette alla propria rabbia di controllarli, commettendo così peccati. Un musulmano dovrebbe ricordare che agire e parlare con rabbia porta solo a rimpianti e punizioni mondane nell'aldilà. Si dovrebbe cambiare posizione del corpo e rendersi più inattivi per controllare le proprie azioni quando si è arrabbiati, come sedersi. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4782. Per controllare il proprio discorso si dovrebbe semplicemente stare in silenzio finché la propria rabbia non passa da loro. Questo è stato consigliato in Adab al-Mufrad, numero 245, dell'Imam Bukhari. Le parole pronunciate con rabbia spesso causano danni più duraturi delle azioni fisiche. Discorso vano e malvagio. Il successivo tratto negativo dell'anima è il discorso vano e malvagio, come la menzogna. Un musulmano dovrebbe dire solo parole che sono benefiche per lui, in questo mondo o nell'altro. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 176. Dovrebbero evitare parole malvagie, poiché ciò causerebbe loro danno, ed evitare discorsi che non sono né peccaminosi né benefici, vale a dire, discorsi vani, poiché ciò sprecherebbe solo il loro tempo prezioso, che sarà un grande rimpianto per loro nel giorno del giudizio. Un musulmano dovrebbe ricordare che basta una sola parola malvagia per farlo precipitare all'inferno nel giorno del giudizio. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3970. Avarizia. Il successivo tratto negativo dell'anima è l'essere avari.
La causa principale di questo tratto è l'eccesso di amore per il mondo materiale. Un musulmano dovrebbe ricordare che tutto ciò che accumula sarà lasciato indietro solo perché altri ne possano godere, mentre ne sono ritenuti responsabili. Mentre tutto ciò che inviano in avanti sotto forma di carità testimonierà a loro favore nel giorno del giudizio. Inoltre, secondo l'hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961, l'avaro è lontano da Allah, l'esaltato, lontano dalle persone, lontano dal paradiso ma vicino all'inferno. Mentre la persona generosa è vicina ad Allah, l'esaltato, vicina alle persone, vicina al paradiso e lontana dall'inferno. Se un musulmano fa fatica a dedicare tempo oltre i doveri obbligatori per compiacere Allah, l'esaltato, il minimo che possa fare è essere molto generoso per amore di Allah, l'esaltato, sperando che questo atteggiamento lo conduca alla salvezza. Falsa lode. Tra i tratti negativi dell'anima c'è l'essere ingannati dalle false lodi che ricevono dalle persone. Un musulmano dovrebbe ricordare che conosce se stesso meglio degli altri per quanto riguarda le sue azioni e intenzioni segrete. Pertanto non dovrebbe mai farsi ingannare dalle lodi delle persone e invece capire che non lo salverà dalla punizione di Allah, l'esaltato, poiché egli è pienamente consapevole di tutte le sue azioni e intenzioni. Invidia. Il successivo tratto negativo dell'anima è l'invidia. Un musulmano dovrebbe sapere che essere invidiosi degli altri è una critica diretta alla scelta di Allah, l'eccelso, poiché nessuno tranne lui ha dato quella benedizione alla persona invidiata. In realtà una persona invidiosa ha un problema con Allah, l'eccelso, non con un'altra persona. Come può questa persona avere successo? Un musulmano dovrebbe ricordare che Allah, l'eccelso, dà a ogni persona ciò che è meglio per loro anche se non capiscono come. Dovrebbero semplicemente sottomettersi alla sua scelta e rimanere obbedienti a lui adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza in ogni momento. Impegnarsi per una disposizione legale. Tra i tratti negativi dell'anima c'è quando per pigrizia si rinuncia a perseguire la fornitura legale e invece si vive di altri, come i benefici sociali, eppure si afferma di comportarsi in questo modo a causa del loro alto livello di fiducia in Allah, l'esaltato, per provvedere a loro. Questa critica non è rivolta a coloro che hanno legittimamente diritto ai benefici. Un musulmano dovrebbe soddisfare entrambi gli elementi della fiducia in Allah, l'esaltato, usando i mezzi che gli sono stati dati, come la loro forza, e confidando in Allah, l'esaltato, per provvedere a loro come ha promesso. Capitolo 11 ad, versetto 6. E non c'è creatura sulla terra che non sia su Allah, la sua provvista, ed egli conosce il suo luogo di dimora e il luogo di deposito. Tutto è in un registro chiaro. Obbedienza costante. Un altro tratto negativo dell'anima è quando si crede di possedere un cuore purificato e quindi di non aver bisogno di impegnarsi nell'obbedienza ad Allah, l'esaltato. Questa obbedienza implica l'adempimento dei comandi di Allah, l'esaltato, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Ciò contraddice completamente gli insegnamenti del Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, poiché nessuno aveva un cuore più purificato di lui, si è impegnato al massimo nell'obbedire ad Allah, l'esaltato. Un esempio si trova in Sahih Bukhari, numero 6471, che consiglia di aver offerto così tante preghiere volontarie di notte che i suoi piedi benedetti erano soliti gonfiarsi. Contare i favori. Tra i tratti negativi dell'anima c'è il contare i favori che si fanno agli altri. Questo senza dubbio annulla la ricompensa che si sarebbe potuta ottenere se si fosse agito sinceramente per il piacere di Allah, l'eccelso. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 264. O voi che credete, non invalidate le vostre elemosine con richiami o ingiurie. Se uno agisce per amore di Allah, l'esaltato, dovrebbe cercare una ricompensa da lui e da nessun altro, altrimenti rimarrà a mani vuote nel giorno del giudizio.
Questo è avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. La fonte di tutto ciò che si dà agli altri è Allah, l'esaltato. Egli è il creatore e il vero proprietario di ogni benedizione, quindi una persona non dovrebbe mai essere orgogliosa di aiutare gli altri quando la fonte dell'aiuto è Allah, l'esaltato, solo. Divertirsi. Tra i tratti negativi dell'anima c'è sempre il desiderio e lo sforzo di divertirsi nel mondo. Chi è sempre di umore scherzoso detesterà ed eviterà di discutere e agire su questioni serie, come prepararsi alla morte. Questa persona non riuscirà a prepararsi per l'aldilà a causa di questo atteggiamento e quindi raggiungerà l'aldilà a mani vuote. È accettabile essere di buon umore, ma questo non dovrebbe mai impedire di concentrarsi su questioni serie. Ecco perché il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith, trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2305, che troppe risate uccidono il cuore spirituale. Mostrare gratitudine. Un altro tratto negativo dell'anima è quando una persona crede di aver bisogno di pazienza, quando in realtà dovrebbe mostrare gratitudine ad Allah, l'eccelso. Quando una persona affronta una difficoltà, dovrebbe ricordare le innumerevoli benedizioni che ancora possiede. E dovrebbe ricordare che Allah, l'eccelso, decreta solo il meglio per i suoi servi, anche se non vedono immediatamente la saggezza dietro la scelta. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Queste verità ci ispireranno a mostrare gratitudine anche nelle situazioni difficili in cui la maggior parte delle persone si aspetterebbe una dimostrazione di pazienza. Agire sulle concessioni. Tra i tratti negativi dell'anima c'è quando si agisce persistentemente su concessioni invece di agire pienamente e correttamente sui comandi dell'Islam. Un musulmano non deve adottare questo atteggiamento non evitando cose dubbie che possono facilmente portare all'illegale, secondo l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2051. Ignorare gli errori. Un altro tratto negativo dell'anima è quando si ignorano i propri errori e peccati. Se un musulmano persiste in questo atteggiamento, si abituerà a questi errori e peccati e troverà poi molto difficile pentirsene sinceramente. Un musulmano dovrebbe quindi valutare se stesso costantemente e pentirsi sinceramente quando commette un peccato ed evitare di ignorarlo. È importante ricordare che una montagna è fatta di piccole pietre. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.